12ª sconfitta, il Matera si ripete con puntualità svizzera da 3 mesi tra i dilettanti, ma sempre in fondo alla classifica, quota 0, un record negativo che non potrà essere superato facilmente. Con il Taranto, in un derby che ha avuto una cornice modestissima a livello di calore e di colore, i materani hanno ripercorso la strada di sempre. 3 minuti di gioco, solito pasticcio difensivo e Doria va con facilità in gol, ma non è il preludio ad una sconfitta sonora. I pugliesi non confermano il vantaggio con una mole di gioco apprezzabile, vivacchiano, a poco si spengono anche, arrivano occasionalmente al raddoppio al 32esimo con Dimingo e il terzo gol al 35esimo è firmato da Casa, con i lucani senza più stimoli e in 9 per le espulsioni di Gagliardi e Vespasiano. Fino all'1-2 di Mingo Cosa il Matera non è dispiaciuto, almeno dalla tre quarti in su. La giovane formazione lucana ha tirato fuori grinta, orgoglio e un pizzico di tecnica, presentandosi in diverse occasioni nell'area rossoblù. Al 14esimo con Venezia che impegna Alberga, al 22esimo i materani reclamano un fallo di mani in area, al 27esimo punizione di Albarella, vola Alberga e pallone in angolo. Allo scadere del tempo Tafuni Junior da buona posizione sbaglia la mira. Secondo tempo spinge il Matera, arretra il Taranto e finisce come da copione, anche se questa volta la sconfitta rappresenta un risultato eccessivamente severo per i lucani. Un derby spento, due squadre stracariche di problemi. Taranto vittorioso ma sul suo conto troppe riserve. Matera uno stop ma solo nei numeri qualcosa si muove tra i lucani. Poco ma non è più calma piatta, almeno in campo.